Ciao Voglio raccontarvi la storia Che è successo qui al porto La storia di gemella Siamo qui, la storia, la storia, la storia di quattro animatori Che al primo giorno di provviso non si è capito più niente da quando sono iniziato ad arrivare persone Il quarto punto pluff E' andata via la luce della vie E' il secondo giorno pluff E' andata via quella dell'altro E' il terzo giorno pluff Io sono un pomodoro, io sono un pomodoro E' il tuo cazzo